Assessore Panontin, a metà settembre un'importante esercitazione per tenere alti i livelli di preparazione in tema di antisismica in Friuli Venezia Giulia. Sì, la Protezione Civile insieme all'Università di Udine e ai Vigili del Fuoco regionali hanno organizzato questa occasione di formazione e di costante preparazione degli uomini deputati a garantire la nostra sicurezza, dopo che l'occasione del quarantennale dello scorso anno fu rinviato a causa degli eventi sismici in centro Italia. L'occasione tra l'altro è anche quella di evidenziare le criticità riscontrate proprio nel test reale, ahimè, che è stato il doppio terremoto, quello di agosto e poi quello di ottobre in centro Italia, e soprattutto di creare le condizioni per i Vigili del Fuoco di utilizzare il sito della SARM Academy di Portis di Venzone, che è questa località abbandonata dove appunto c'è la sperimentazione di ciò che avviene subito dopo un terremoto e quindi la messa in sicurezza degli edifici, eccetera. Dall'altro lato alla Protezione Civile di sperimentare l'efficacia della propria struttura e dei piani regionali e comunali di protezione civile e alla fine quindi di testare le sinergie tra gli uni e gli altri. Questo in un contesto territoriale che, avendo i confini anche Austria e Slovenia, potrà ragionevolmente vedere anche la partecipazione delle forze di questi due stati. Direttore Occhiuzzi, dal Friuli Venezia Giulia un'esperienza importante che può essere esportata a livello nazionale. Sì, stiamo seguendo dal momento in cui c'è stata questa convenzione che è stata firmata tra la Regione Friuli Venezia Giulia, la Direzione Regionale dei Vigili del Fuoco, l'Università di Udine e quindi il Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco è interessato a livello nazionale sia per lo studio e quindi per la gestione più, se così si può dire, più organizzata di quelle che sono le emergenze e quindi quelle che si sta sviluppando qui e con le esercitazioni che si stanno a settembre sicuramente darà degli spunti molto importanti che possono essere fatti propri dalla Direzione Centrale per la Formazione e quindi esportare sicuramente sarà possibile a livello nazionale questa esperienza.